Allora, bambini, siete pronti? Sì! Ma pronti, prontissimi? Sì! Bravi! Era inverno, c'era freddo e cadeva la neve. Ecco, cadeva la neve. O come mi piacerebbe avere una bimba con la pelle bianca, bianca come la neve. Ci siamo! Ci siamo! E cos'è? Cos'è? Un maschio? No, è una femminuccia. E come si chiama? Si chiama Bianca Neve. Oh, Bianca Neve! Un anno dopo, il re prese un'altra moglie. Serve! Dove siete? Subito qua! Resto! Comandate, vostra maestà! Voglio subito il profumo alle cipolle! Ed subito, vostra maestà! Queste serve non capiscono nulla! Ma specchio, specchio, in cornicio di legno, dimmi chi è la più bella del regno? Va! Regina! Una volta la più bella eri tu, ma... Ma cosa? Ma ora... Bianca Neve lo è molto di più! No! Non è possibile! Ma con le tue per rovetti! Brutto specchiaccio! Io ti spacco i miei da pezzi! Bianca Neve deve morire! Ma mia regina... Zitto! Zitto! Mi porterete la prova della sua morte! Ma mia regina... Lasciate! O vi farò rinchiudere nella torre! Via! Vedete, principessa, la regina mi ha dato un ordine terribile! Terribile? Perché? Cosa vi ha ordinato? La regina ha ordinato la vostra morte! La mia morte? Ma io... Sì, ma principessa, io non posso e non voglio eseguire quest'ordine! Ragazzi, ho capito cos'è successo, sì! Ho capito! E qualcuno è entrato nella nostra casetta! Ragazzi, guardate! Qua c'è qualcuno! C'è qualcuno, ragazzi! Guardate! Guardate, ragazzi! Mamma mia! Ma è una ragazza! Sì, sì, è una ragazza! È bellissima! È proprio bella! Io mi chiamo Biancaneve e voi, voi chi siete? Noi siamo i Sette Nanti! E cosa ci fai qua? Io sono scappata nel bosco perché la mia matrigna, la regina cattiva, mi vuole morta! Ma è proprio cattiva! Cattivissima questa regina cattiva! Eh sì! Ecco! Oh, ma che bello! Così rosso! È proprio bello! Oh sì! E lo so, lo so! Te lo regalo, cara! Davvero me lo regalo! Ma certo che te lo regalo! Anzi, guarda! Va messo alla vita! Ecco, guarda, guarda, guarda! Così! Esatto! Qua così! Adesso lo mettiamo bene! Brava, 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 brava! Così! Ecco qua! Esatto! Sì, giusto, giusto, giusto! E adesso bisogna tirarlo, eh, cara! Così, va lo stretto! Ma certo, ma certo che va stretto! È ancora un pochino! Ossì, ancora un po' Oh, mi sento male! Nella reggia la più bella sei tu, ma... Ma, ma, ma... Nella casa dei sette nani... Cosa? Bianche neve! Lo è molto, è molto, è molto di più! No! No, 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 no! Non è possibile! Ciao, vecchina, ma... Mi spiace, io non posso aprire la porta a nessuno! È giusto, giusto! Non bisogna aprire a nessuno! E chissà cosa succede, se no... Vedi io il pettine? Io non te lo vendo, no! Io l'appoggio qua, dalla tua porta... E poi ritorno domani! Ah, va bene, allora... Allora grazie! Adesso lo provo, eh? Sì! Oh, oh no! Mi fa male la testa! Ai! Ai! Oh, no! Specchio specchiaccio, eh? Prova un po' a dirmi... Che io... Non sono la più bella del regno, eh? Che buone questa mia! Ciao, cara Biancanerve! Ciao! Ma... Ma questa fanciulla... È bellissima! Io l'ho incontrata così spesso nei miei sogni... Ma quando sei caduta dal carrello ti è scappato un boccone di mela che avevi in bocca! Oh sì, quella mela me l'ha data la contadina! Vi prego, venite con me al castello e sposatemi! Oh, ma principe, sapete, anche voi siete spesso nei miei sogni... Davvero? Allora, andiamo al castello, vi prego, subito! E così, Biancaneve e il principe vissero sempre assieme felici e contenti! E viceversa... Allora, andiamo al castello! Ciao! Grazie.